Questa poesia l'ho scritta appunto nel 2009, è una delle prime poesie che ho scritto nella mia carriera. Ed è una poesia dove i protagonisti sono una coppia di giovani, un ragazzo autoctono proveniente da San Benedetto o da Grottammare, comunque della zona. Potrebbe anche essere il sottoscritto per via della giovane età. E d'altra parte, appunto, una ragazza proveniente dal sud. Proveniente dall'Abruzzo, secondo appunto la poesia, perché utile come potete poi sentire, ascoltare, c'è il riferimento al treno regionale, comunque proveniente dall'Oltretronto. È una poesia che appunto racconta le vicende di questi due ragazzi che, come tante altre coppie, si recano in questo luogo romantico in un pomeriggio primaverile, in cui appunto al tramonto, al volgere del tramonto, al bagliore della luce che ha contatto con il mare, immagino a questi ragazzi un mondo migliore in un amore, in un cerchio che unisca il loro amore. Prima che vi recito la poesia, voglio ricordarvi anche che gestisco un canale YouTube da 80.000 visite che si chiama Nicolas 210589 e sono anche fondatore del gruppo Facebook dedicato al TG itinerante delle Marche, che ogni sabato fa scoprire le bellezze della regione al plurale. Adesso, ringraziando anche Domenico Parlamenti per la sua interessantissima iniziativa, che mi auguro possa avere con la sua réclame sempre più affezionato, se sempre più iscritti e sostenitori, arrivo appunto a leggervi davanti a tutti voi per la prima volta Monumento al Gabbiano. È primavera a San Benedetto. Un treno del sud sta per arrivare, con a bordo una ragazza solare che con la sua bellezza magistrale scende da quel treno regionale. È un sabato movimentato alla stazione, dove un ragazzo aspetta quel treno con molta emozione, l'emozione di un incontro principesco con una ragazza degna di un mondo incantato, fiabesco. Alla stazione i ragazzi si abbracciano appassionatamente, in un affetto grande come il loro cuore, che fin dall'università ha unito il loro amore. È primavera a San Benedetto, un monumento domina il meridional moro, che del Gabbiano ne ritrae il volo. Il bagliore solare illumina il mare, i due ragazzi non fanno altro che immaginare un mondo migliore, in un cerchio che unisca il loro amore, un amore per sempre in volo, come il Gabbiano del Moro. Grazie a tutti.